Andiamo. Andiamo, andiamo. Adesso me li bevo tutti, guarda. No, va piano, Tony, ho paura. Ma che paura? Lei c'è paura con me? È uno. È uno. No, per... No, per... Sarà difficile raggiungerlo. Pegchiamo la targa. Deve avere il modale cioccato. Zitto, l'efficienza. Tony, ti prego, fermati. La polizia. Ti possono togliere la patente? No, ma tanto quando mi raggiungi. Ti prego, fermati. Ma che fai? Sei impazzito? Scusi tanto, Sam, ma credevo che fossero i miei amici. Abbiamo fatto una scommessa a chi arriva prima a Roma. E la sirena non l'ha sentita? No, no, non l'ho sentita perché già sono duro d'orecchie. Poi il motore di questa macchina fischia. Ah, ecco, vedi, vedi i miei amici? Erma! Favoresca il libretto di circolazione e la patente. Sa, abbiamo fatto una festa nella mia villa per gli alluvionati. Sa, se non ci pensiamo noi della Roma bene... Le ho chiesto il libretto di circolazione e patente. Ah, un momento, eh, un momento. Marzia, Marzia, tu vai in macchina con loro. Forza, ragazzi, via, via. Che succede, Tony? Ci vediamo a Roma, eh. Perché stanno fermato? Dai, dai, dai. Va bene, a mano, dormiamo a Roma. Arrivederci, ragazzi. Ciao, vediamo il tontero, Tony. Ciao. Auguri, eh. Ciao, Tony. Ciao, forza, via, via. Ciao, Tony, se vengono a partire, vengono a partire. Ciao, bene, chavo. Ciao, bene. Vengono a partire, via. Dai, chavo. Ma tu vengono a andare via, se no entra, chavo, non entra.